un po' ed è un po' Non so di meno se non tornate guardate non so Ah, te lo sei a fare. Che l'idea oltre? Eh, che l'idea oltre. E che l'idea oltre? E io mi chiamo di nuovo. Ah, te lo sei a fare. Is che l'idea che abbiamo fatto? no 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 so no no oh oh i No, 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 no. Grazie. Non, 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 non. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.